così come il cervo desidera avvelerarsi all'acqua, anche il nostro spirito anela a stare vicino al Signore. Un paio di mesi fa io andai in cattedrale per chiedere a Don Giovanni Chessa un brano, un salmo possibilmente, che fosse da ingresso alla liturgia oppure anche da comunione. E neanche a farla apposta mi diede un brano che mi ha riportato i miei tempi di quando ero piccolo. Io nasco musicalmente in questa struttura con la Polifonica Morlino, con Don Meloni, e proprio lui scrisse la linea melodica di questo brano con il testo del fratello di Giovanni Chessa, di Don Chessa, Don Salvatore Angelo Chessa, che è una parafrasi di questo salmo 43 di Sicut Cervus, Savida mea il Sivida. E dunque io l'ho riproposto in una versione maschile, seguendo le indicazioni di Don Giuseppe Meloni, quello sicuramente, maestro non soltanto di musica ma anche di fede, e nel testo veramente molto toccante, molto pregno di significato di Salvatore Angelo Chessa, di Don Chessa. Noi, come amici del folklore, vi ringraziamo della vostra presenza, augurandovi quello che più volete, sicuramente, come si dice dalle nostre parti, a metà anno. Grazie della vostra presenza.